Noi abbiamo chiesto a Diosdado, sarebbero potuti essere in due perché doveva venire anche Mauro Monareo che sta in Cina e non è potuto venire parlamentare di governo, però la questione c'è una certa poi anche in Italia. Scusa, Roberto, che personale? Allora, il 1° ottobre c'è un referendum in Catalogna. Il referendum, che non si capisce bene se è consultivo, se sarà deliberativo, come cavolo faranno, pone una domanda secca ai catalani. Sei per l'indipendenza, quindi per la secessione, sì o no? Allora, non ve la faccio lunga perché devo spiegare quali sono le forze che premono per la secessione, quali sono le forze che sono contrarie alla secessione e che impatto c'ha questa dinamica secessionista referendaria sul panorama politico sia catalano che spagnolo. Perché la questione ovviamente ha una certa delicatezza perché sarebbe un precedente all'interno dell'Unione Europea. Ovviamente sapete la Costituzione spagnola non contempla la secessione, quindi tutto potrebbe accadere se i catalani che hanno promosso il referendum vogliono andare a finire. La analogia, mi permetto di farla perché vedo che gli amici siciliani non ce ne sono molti perché siete pochissimi, io speravo che a questo dibattito ci fossero, perché noi sappiamo che la lista che sosteniamo in Sicilia è una coalizione tra sovranisti, democratici, autonomisti e indipendentisti. No? Mi dispiace molto che tutti i siciliani non ci stanno perché questa vicenda vi riguarda, perché abbiamo chi tra i nostri amici dice vabbè, facciamo l'indipendenza, votiamo per l'indipendenza. È una questione determinante perché noi abbiamo sottoscritto un patto politico in cui concepiamo uno Stato federale e questa è la stessa discussione che sta in Spagna, in cui ovviamente diversi popoli, diverse zone hanno larghi margini di autonomia, ma abbiamo anche detto se non si ha sovranità in un grande paese e non si rompe con la sovradeterminazione all'interno dell'euro, come fai come piccolo paese? Quindi adesso do la parola a Diosdado che leggerà in italiano, io semmai lo aiuto perché questo è il testo in spagnolo, no? Esto es. Buonasera, Buenas tardes. Buenas tardes. El título de questa ponencia formalmente è il conflitto tra Catalogna e Stato spagnolo nel quadro dell'Unione Europea. Perché è importante sapere la specificità di questo conflitto in questo momento storico, perché in altri momenti di conflitto Catalogna e Spagna non había Unione Europea. L'Unione Europea è un elemento decisivo per comprendere e per situare la questione. Il titolo più politico può essere "No hay independencia sin soberanía económica", o también "Sin soberanía económica la independencia es una estafa". Bien, yo he fatto una traduzione via Google, imagino con muchos errores. Lo shock del recente attacco jihadista a Barcellona e Cambrils ha avuto una risposta civica di massa a Barcellona il 26 agosto, ma con il grido di "non abbiamo paura" sottolinea il conflitto tra la Catalogna e la Spagna, anche sono diventati visibili. Siamo di fronte ad un momento eccezionale di definire il conflitto tra la Catalogna e lo Stato spagnolo. A differenza di altre volte nella storia, ha una dimensione europea sia nelle sue cause e conseguenze. Come è pubblico, è annunciata la richiesta di un referendum sull'indipendenza in Catalogna il 1 ottobre. Il referendum si terrà 3 settimane dopo l'ammonizzazione della Diada dell'11 di settembre, data tradizionale in cui i diritti nazionali della Catalogna ha sostenuto fino al 2011 per lo più una difesa di autogoverno e di autonomia. E dal 2009 in difesa del cosiddetto diritto alla decisione dell'indipendenza. Hasta un periodo, hasta como digo, el 2011, las consignas, las reivindicaciones en el 11 de septiembre eran
más autonomía, autogobierno. A partir del 2012 il tema centrale è diritto a decidere indipendenza. Quindi il cambio c'è stato nel 2011, perché fino al 2011 i catalani non andavano oltre la richiesta dell'autonomia dentro lo Stato spagnolo. Dal 2011 c'è stata questa accelerazione, questa svolta, si chiede deliberatamente l'indipendenza. In questi giorni il governo della Generalitat e la coalizione pro-indipendenza, composto por Junts pel Sí, un'alleanza elettorale tra il PDeCAT e Esquerra Republicana di Catalunya, e la CUP, definiranno la procedura di convocazione approvando il progetto di legge sul referendum di autodeterminazione. Nel suo articolo 4, paragrafi 3 e 4, conferisce il risultato vincolante. Questa immagine è la seconda, en la primera imagen poníamos el texto de questo progetto de ley para que veáis que es cierto lo que aquí estamos diciendo. Per una decisione di questo calibro, in questo disegno di legge non è necessaria una maggioranza ponderata o addirittura, sì, o addirittura una percentuale minima di partecipazione. Sarà sufficiente una semplice maggioranza per dichiarare la Catalogna indipendente. Quindi, in questo documento approvato dai partiti che nella loro maggioranza in Catalogna hanno indetto il referendum, si è stabilito che non è necessario il quorum del 50 più 1% dei votanti affinché sia valido. Quindi sarà un referendum vincolante e per loro decisivo, a prescindere dalla percentuale. E stesso questo progetto di legge non sarà votato con le condizioni establecidas en el Estatuto de Autonomía de Cataluña, que establece un voto de cualidad de 2/3. Certo. No se votará de questa maniera, sarà por voto semplice en el Parlamento de Cataluña. Ah, ecco. Quindi invece nel vecchio statuto catalano i referendum, quando dovevano decidere in merito a questioni quali l'indipendenza o l'autonomia, la maggioranza era qualificata. C'è una base legale su questo? La stabiliscono loro, stanno al governo. È chiaro che per la Costituzione spagnola a Madrid dicono che questo è tutto illegale. Il governo dello Stato spagnolo, nelle mani del Partito Popular e Nora Bassi, appesantito della storia infinita di corruzione, che ha delegato l'azione legale al Tribunale e Corte Costituzionale in risposta alla sfida indipendentista, politicamente conta sul sostegno fondamentale del Partito Liberale Ciudadano e della vecchia elite del Partito Socialista Obrero España. In questo conflitto, Unido Podemos scommettere sul riconoscimento concordato del diritto di decidere versione di autodeterminazione. Versione leggera, Sì, leggera. moderata dell'autodeterminazione. Ma si rifiuta di riconoscere il carattere vincolante del referendum e respinge pertanto in anticipo la dichiarazione unilaterale di indipendenza. Avete capito la posizione votamos? Okay? No, non bene. Allora, mentre il Partito Popolare, i dirigenti del Partito Socialista Obrero Spagnolo, no? E Ciudadanos, i liberisti di Ciudadanos, dicono per noi questo referendum è carta straccia, Okay. la posizione di Podemos, Unidos Podemos, la coalizione con Izquierda Unita, è che si riconosce il diritto a decidere ai catalani, però non proprio per la secessione, una versione light dell'autodeterminazione. Allora, però dicono questo referendum comunque non ha carattere vincolante. Per la Spagna. No, non ha, certo per la Spagna. Secondo loro questo referendum dal punto di vista legale e formale non ha carattere vincolante. Per la Spagna. Consultivo. No, para la Catalunya. Non è solo, questa è una questione delicata. Dal punto di vista formale, ok? Non ha carattere vincolante, non lo avrebbe nemmeno in Catalogna se non avessero fatto quel cambiamento al paragrafo 3 e 4 del vecchio statuto. Il problema di Catalogna è esattamente questo. Okay. Cosa ne farà la Catalogna? Il PSOE, con la nuova leadership di Pedro Sánchez, ha un effetto positivo e aperto di riconoscere il carattere plurinazionale della Spagna. Questo è un passo in avanti del nuovo Partito Socialista.
propone anche una difficile, se non impossibile, federalista riforma costituzionale come soluzione al conflitto, ma si oppone a concordare un referendum ipotetico e ha annunciato di non riconoscere e sostenere il referendum dell'1 ottobre. Chiaro? La nuova direzione di Sanchez del Partito Socialista ha fatto un'apertura dal punto di vista del principio importante per una Spagna plurinazionale, quindi federale, ma non riconosce la validità e la legittimità di questo referendum. L'opinione dei cittadini in Catalogna prima di tale referendum è fortemente divisa e frammentata. Secondo l'ultimo sondaggio condotto del Centro per gli Studi Opinione sotto il controllo del governo della Generalità, e questo Il governo catalano. E questo è il grafico. Le sostenitori del sì all'indipendenza regrediscono un punto del 45,3% al 44,3%, mentre che rifiutano avanzate più. Mentre quelli che rifiutano l'indipendenza Avanza più di 2 punti del 46,8% al 46,5%. E sta una differenza del 4 punti a favore del no. La percentuale della popolazione sostenitore del referendum è sceso al 73,6%. È stato in più del 85% e le informazioni dell'avanguardia del 3 di luglio del 2010. cioè anche la percentuale di chi era favorevole a svolgere sì o no il referendum è scesa nell'ultimo periodo dall'85% al 73% dei catalani. La maggioranza del parere della società spagnola rifiuta il referendum e può evolversi dalla incredulità ad aprire l'ostilità A ostilità aperta. in caso di materializzazione del referendum e conseguente dichiarazione di indipendenza. La gran mayoría de la población en el Estado español rechazará abiertamente y hostilmente una declaración de independencia de Cataluña. Avete capito, no? ¿Cuáles son? Non proprio. Ostilmente che vuol dire? Allora però se tu mi fai allora dopo lo spiega, fare delle domande se andiamo veloci. Hai ragione. Lui ha semplicemente detto, questa è la sua opinione, e poi magari proverà dai sondaggi, all'esterno della Catalogna, diciamo così, la stragrande maggioranza dei cittadini spagnoli, andalusi, galiziani, sono contrari a questo referendum. Parliamo di referendum, non so se è così. Quali sono le cause o i fattori della crescita dell'indipendenza in Catalogna? Dell'indipendentismo. Le varie indagini svolte per il Centro di Opinione in Catalogna per documento 3,1, documento 3.1, grafica 3.1. questa è una tavola que un pueblo se puede ver en la primera columna la posición de apoyo al Estado independentista, su evolución en el tiempo. Si puedes pasar al siguiente gráfico, al 3.2. Este gráfico podéis ver también ahí la evolución de la posición, de la opinión en Cataluña sobre el tipo de relación de Cataluña con España. El color azul es la postura favorable a la independencia. L'azzurro sono favorevoli agli indipendentisti. Mostrano che tra giugno 2005 e luglio 2009 l'opzione favorevole all'indipendenza non superava il 20%. Mentre la somma dei federalisti e sostenitori dell'autonomia hanno superato il 70%. Tra inizio del 2010 e il luglio 2011 l'opzione indipendentista è cresciuta senza sorpassare a trasferire il 30%, mentre la somma delle altre opzioni non indipendentista ha ottenuto il 66%. Allora importante, a partire del 2012
l'opzione di indipendenza aumenta al suo livello più elevato nel luglio 2013, con il 48,5%, superando la somma dell'opzione di indipendenza con il 45,3%. Quindi nei sondaggi, il punto di svolta dove apparentemente per i sondaggi le opinioni 2012, este año es clave. è il 2012. Da allora, a partire del 2012, l'opzione indipendentista ha registrato una tendenza al ribasso a raggiungere il 34,6% nel secondo trimestre del 2017, mentre la somma dell'opzione dell'indipendenza è ripresa y ha raggiunto il 56%, es decir, recupera en relación al 45,3% del 2012. L'evoluzione del sentimento dell'indipendenza in Catalogna è inseparabile di una serie di eventi giuridico-politici, ma soprattutto di carattere economico-sociale. Primo, la sentenza del Tribunale Costituzionale il 28 di giugno 2010 relativa al ricorso presentato per il gruppo parlamentare del Partito Popolare contro il nuovo Statuto della Catalogna, approvato nel referendum del 18 di giugno del 2006, con il 74% dei voti e una quota di partecipazione del 49,4% del documento 4. Quindi la sentenza del Tribunale Costituzionale spagnolo che praticamente rifiutava il nuovo Statuto della Catalogna. 14 articoli. Sì, alcuni articoli, però un referendum che ebbe il 74% a favore del nuovo Statuto, ma la partecipazione dei votanti fu del 49,4%, sotto la soglia del 50%. Per intendere también la complejidad. Questa sentenza che annulla 14 articoli per incostituzionale, Per l'incostituzionalità. quando non sono stati questionati questi stessi articoli del Statuto di Andalucía e Comunità Valencia. Quello che vuole dire è che questa sentenza che cancellava alcuni articoli del nuovo Statuto era un fatto abbastanza singolare, perché non vennero cancellati gli statuti, articoli molto simili degli statuti di autonomia di Andalusia e della Comunità Valenciana. Questo evento, che ha generato un evidente disagio nei grandi settori della cittadinanza in Catalogna, tuttavia non si è tradotto in mobilizzazione sociale in strada. La manifestazione del 11 di settembre del 2010 ha avuto un basso numero di partecipanti. Sì, 10.000 manifestanti. Secondo, il peggioramento della crisi economica e disordini sociali e politici. Dal 2009 la crisi economica mondiale scatenata negli Stati Uniti o la bolla immobiliare in Spagna, con la distruzione dei posti di lavoro, poi aumenterà la disoccupazione di figura 4.700.000 persone sobre la fine del 2010, la politica di aggiustamento e di austerità applicate dal governo del PSOE sotto Zapatero e Artur Mas, Convergenza y Unión in Catalogna, causerà grande inquietudine sociale che porterà alla nascita del movimento del 15 maggio, l'indignato. Nel settembre 2011, Partito Socialista de Spagna e Partito Popolare approvano la contrarreforma costituzionale dell'articolo 135. In quei mesi il conflitto sociopolitico anti-neoliberale ha egemonizzato la protesta e la mobilizzazione sociale. Il governo della Catalogna, della destra nazionalista, reprimere brutalmente il campeggio degli indignati in Plaza Catalogna. Però il governo catalano, quello che adesso guida il processo indipendentista, davanti al momento degli 15 anni degli indignati spagnoli, dei giovani spagnoli, adottò una politica repressiva molto forte. La protesta sociale occupano piazze e strade, mentre la manifestazione nazionale dell'11 di settembre nel 2011 rimane a bassi livelli di partecipazione.
cioè la manifestazione dell'11 settembre del nazionalismo catalano storico ebbe una scarsa partecipazione, nello stesso periodo invece gli Vignali riempivano le piazze. Terzo, la vittoria del Partito Popular nelle elezioni generali del 20 novembre 2011 danno la coartada, La spinta, Leone? dan la coartada. Quartata. Coartada es la excusa, Ah, il pretesto. il pretesto, a Artur Mas e Convergenza e Unione, più le forze politiche indipendentiste per promuovere la campagna per il diritto di decidere e l'indipendenza di Catalogna. Fino a questo momento la posizione del governo della destra nazionalista non è per l'indipendenza, non è per il diritto a decidere. Bene. Con la scusa del governo del Partito Popolare, la vittoria del Partito Popolare, ya que comprende que a Cataluña históricamente la representazione del partito conservatrice spagnolo, heredero del franquismo, ¿vale?, ha tenido siempre una reacción muy hostil. Por tanto, el gobierno del Partido Popular en España genera las condiciones que son aprovechadas por Artur Mas para intentar recuperar sus posiciones lanzando la iniziativa. Artur Mas, che è il leader a questo momento della formazione CiU, il leader catalano, diciamo, della testa catalana, ci vi stupirete come prende a pretesto la svolta verso l'indipendenza perché vince la destra spagnola? Eh sì, perché è una logica, perché la Catalogna è stata sempre ostile al Partito Popolare in quanto erede del franchismo, che sulla Catalogna è andato giù pesante. Però dice prese questo pretesto per, e qui il punto di svolta che dicevo prima, per passare dalla rivendicazione dell'autonomia a quella della indipendenza. E comprendere la campagna che ha fatto il governo e tutte le sue forze. Sotto lo slogan "La Spagna ci ruba", le forze pro-indipendenza, utilizzando tutti i mezzi a loro disposizione, in particolare il controllo della tradizione catalana, manipolare i dati di ridistribuzione fiscale dello Stato per lanciare il seguente messaggio alla società catalana. Cioè manipolarono i dati sulla redistribuzione fiscale all'interno della Spagna. Se tutti della ricchezza generata in Catalogna è distribuito tra i suoi cittadini e non essere spogliato fiscalmente dallo Stato spagnolo, il livello di benessere sociale in Catalogna sarebbe più alto, raggiungendo i livelli più alti in Europa. Questa questione è importante, la lettura di questo libro, che è Las cuentas y los cuentos de la independencia, escrito por José Borrell, ministro bajo el gobierno de Zapatero, un gran especialista sobre el tema fiscal y fue responsable en su día de lo que sería inversiones. Allora, è chiaro che uno dei ragionamenti e degli argomenti simbolici, politici, fondamentali è quello delle tasse, perché il ragionamento che a questo punto la destra catalana fa, ne sappiamo qualcosa con la Lega, no? Se tutte le tasse dei catalani restassero in Catalogna noi saremmo i più ricchi d'Europa, invece dobbiamo dare a questi sfaticati andalusi dell'Estremadura. No, però lui sottolineava questo libro che dimostra ben altre cose. Sí. En concreto, la balanza fiscal que explican los independentistas es que Cataluña aportaba al resto del Estado anualmente unos 16.000 millones de euros, que es el 8% del PIB catalán, cuando estos datos son falsos. Datos aportados, publicados por el ministro del gobierno Artur Mas, saca que la cifra que realmente aporta el déficit fiscal de Cataluña entre lo que aporta fiscalmente y recibe a cambio es el 3.288 millones de euros, que representa el 1,5% del PIB, no el 8%, como los independentistas hicieron una campagna spiegando che a questa situazione in che Spagna non robava. Quindi adesso stavo parlando della bilancia commerciale Catalogna-Spagna, anche lì i nazionalisti catalani
già falsificavano un po' i dati, esagerando che il deficit era spagnolo, invece gli altri dicono un'altra cosa. Comunque è evidente, sono i soliti ragionamenti che fanno molti nazionalisti, però lui anche qui cita dei dati precisi, la percentuale rispetto al PIL, no? Sul deficit reale. Però allo stesso tempo hanno fatto una omissione deliberata di parte del governo della Generalità e il Movimento dell'Indipendenza dei dati della bilancia dell'esportazione e importazione nel mercato spagnolo tra la comunità della Catalogna e di altre comunità dello Stato spagnolo. Documento 5.1. Questi dati voi potete consultarli nella pagina web di C-Interreg. Questo organismo è un organismo pactato di collaborazione tra la comunità del conjunto della Spagna e lo Stato spagnolo e sono los datos della evoluzione del commercio interno. Era quello che stavo dicendo, quindi quello è il grafico che riguarda la bilancia dei pagamenti, cioè il commercio tra Catalogna e Spagna, no? Si ves Cataluña en lo que pone saldo interior, el saldo entre lo que vende Cataluña, los empresarios catalanes venden al resto del Estado e importan de ella, el saldo es de más de 17.548 millones de euros el año pasado, el 8,6% del PIB catalán, a favor de Cataluña. Pero otro dato interesante también es el dato del balance comercial de Cataluña con el resto del mundo. Y el dato de este balance es negativo, es de un déficit de 12.683 millones de euros. No, scusate, avevo detto una stupidaggine prima. Quindi è vero che se si guarda la bilancia commerciale tra Catalogna e il resto della Spagna, la Catalogna è più, diciamo così, quello che esporta che quello che importa. Ma se noi andiamo a guardare un altro dato che ci riguarda nell'eventualità che la Catalogna è indipendente, la bilancia dei pagamenti tra la Catalogna e il resto del mondo, vediamo che è un deficit spaventoso. Chiaro? Questo dato è molto importante perché refleja el livello de integración económica de España, de la Cataluña a la España, el negocio de los empresarios catalanes se hace fundamentalmente en el mercado español. Chiaro? Sta dicendo quindi, stiamo attenti perché lo sbocco commerciale fondamentale dell'industria e dell'economia catalana resta la Spagna, perché con gli altri sta tutto deficit. È la Spagna, è l'esportazione in Spagna che fa la forza economica della Catalogna. Entonces, el discurso de que España nos roba con el escudo fiscal, España no es reformable en un sentido progresista o democrático, y la ocultación de estos datos económicos ha permitido al gobierno de la Generalitat y el movimiento independentista convincere parte della popolazione catalana che in precedenza non era pro-indipendentista che l'indipendenza della Catalogna è stata la soluzione per recuperare il benestare sociale perdido. Certo, Il discorso di salvare chi più si stiene, è il discorso della insolidarietà. della Della insolidarietà. È chiaro che, quindi abbiamo visto i dati, no? Però il discorso sul fatto che se trattenessimo le tasse, il solito discorso francese, no? Che conosciamo anche in Italia, allora saremmo tutti più ricchi, era in realtà una risposta che, diciamo così, i dominanti in Catalogna davano, perché con la crisi che è arrivata anche in Catalogna c'è stato impoverimento, c'è stata la crisi del ceto medio, c'è stato un abbassamento dei salari, disoccupazione di massa, quindi l'illusione che se non paghiamo le tasse alla Spagna noi risolviamo i problemi della crisi. Il rifiuto maggior parte tradizionale della società catalana al governo dei conservatori e post-franchista del Partito Popolare, con le sue politiche antisociali brutali che hanno portato alla contrarreforma del lavoro, con il voto favorevole della destra nazionalista di Convergenza e Unione, anche dirlo. Questo è un passaggio molto importante. Allora, noi sappiamo che, ho detto, la Catalogna ci ha avuto sempre un'ostilità verso i governi post-franchisti, il Partito Popolare
Però è interessante che sia Ciudadano, scusate, CIU, cioè Artur Mas, il leader politico più importante, che ora la formazione che segue il CIU, PEPCAT, hanno votato a favore alle leggi contro il lavoro che hanno suscitato tutto quel movimento di opposizione sociale in Spagna, perché sono liberisti. Quindi, capisci? Hanno votato a favore salvando di fatto il governo proprio del Partito Popolare. Reforma che ha significato la distruzione di più di 1 milione di posti di lavoro, raggiungendo la cifra di 6 milioni di disoccupati. Sono stati utilizzati da Artur Mas nel suo governo per coprire gli effetti della crisi nel caso di corruzione in Pujol e Palau della Musica e tirare sulla campagna per l'obiettivo dell'indipendenza. C'è un altro elemento che secondo Diosdado questa forzatura sulla svolta indipendentista era anche un modo per deviare l'attenzione dei cittadini catalani su tutto il fenomeno della corruzione devastante che non ha colpito solo Madrid ma ha colpito anche i vertici dei partiti dei nazionalisti. Ora viene ancora, l'ipocrisia del governo Artur Mas ha raggiunto livelli difficili da battere. Mentre ha avviato la campagna per il diritto di decidere, il suo gruppo parlamentare nel Congresso dei Deputati ha votato a favore della legge organica di stabilità di bilancio, realizzazione di trattato dell'Unione Europea di obiettivi identici, che ha dato i poteri dallo Stato spagnolo e governo regionale, cioè ha dato il potere al governo spagnolo di poter intervenire nel governo della comunità autonoma. Cioè, in sostanza, i nazionalisti catalani poi hanno votato a favore del documento che sarebbe come una legge di bilancio, no? E del trattato dell'Unione Europea che riguardava l'austerità, in sostanza, i tagli alla spesa pubblica. E quel documento imponeva allo Stato spagnolo non solo di tagliare le spese dello Stato, ma imponeva anche a tutte le generalità, cioè alle regioni autonome, di fare tagli altrettanto pesanti alla spesa sociale. Questo è stato votato a favore per il partito di Convergenza e Unione, che è attualmente il PDK, e che il dirigente è Artur Mas. Però vedere la contraddizione e la grossa incoerenza. Un dato importante è che la diseguaglianza a Catalogna in questi tempi, sotto il governo di Artur Mas, ha cresciuto. Se avanti della crisi era il 20% della popolazione più ricca di Catalogna, era 5 volte la renta del 20% più povere. In questo periodo, passato questo periodo, a partire del 2015, pasa a ser de 5 veces 6 veces. Es decir, ha crecido la desigualdad en Cataluña en relación a épocas pasadas y posiblemente, los datos que tenemos, más que la media del Estado. Le differenze sociali sono aumentate in Catalogna sotto il governo di quelli che poi hanno indipendenza e secondo i suoi dati sono aumentate più in Catalogna che nelle altre zone della Spagna. Lo slancio della Generalitat alla campagna pro-indipendentista con la partecipazione delle organizzazioni della società civile, Assemblea Nazionale di Catalogna, ONU, eccetera, ha avuto l'effetto desiderato. Il 11 settembre del 2012 il movimento di indipendenza ha raggiunto il livello storico di partecipazione. Secondo gli organizzatori hanno radunato 1,5 milioni di persone nella manifestazione. Secondo la delegazione di governo, 600.000. En cualquier caso, es una inflexión de la movilización del independentismo. Inflexione? Sí, un avance, un salto. Un'avanzata, no? Certo. La cui grande mobilizzazione capacità proseguirà nei seguenti chiamate della viada del 2013, 14, 15 e 16 l'anno passato. También la espressione della consultazione del 9 di novembre 2014, dove 1,8 milioni di persone hanno votato per l'indipendenza sobre un censo electoral
de 5.300.000 personas. Si sta ricordando che il 9 novembre, questo sarebbe il secondo referendum, del 14 si svolge già un primo referendum, va bene, sempre sull'indipendenza in Catalogna, e lui sottolinea che votarono 1.800.000 cittadini, ma 5.300.000 erano gli aventi diritto, quindi siamo ben al di sotto della soglia del 50%. Questa consulta è una consulta que ha podido votar menores de edad, personas no empadronadas, es decir, ha tenido un carácter Sì, mucho más amplio. contrariamente al referendum che si svolgerà il 1 ottobre, cioè certificato comunque con gli aventi diritto, con documento elettorale, quel referendum di cui parliamo adesso era più una consultazione popolare, diciamo così, in cui potevano votare anche giovani sotto gli aventi diritto e altre persone. Sì. 4. Il fattore di desestabilizzazione e divisione nell'Unione Europea è fondamentale per comprendere l'avanzata dell'indipendenza della Catalogna. Questo è il dato politico sustantivo que permite ver los cambios que se han producido en el conflicto entre Cataluña y España. Es un fenómeno que no es exclusivo del Estado español. Yo creo que hemos podido ver también cómo ha habido el movimiento independentista en Escocia, como viejos movimientos resurgen, como incluso en Alemania, creo entendido que lo que es Baviera, incluso ha habido movimientos también reivindicativos por el exceso de contribución fiscal de Baviera al resto de Alemania, reivindicando también un proceso, si no independencia, pero un poco en esa dirección. Es decir, que questo proceso che si espressa in Catalogna è un fenomeno più generalizzato all'insieme dell'Unione Europea. Sta dicendo che l'Unione Europea, tanto più perché è in grande difficoltà, accentua non solo gli squilibri, ma le spinte disgregative dei differenti stati nazionali. La rinuncia della sovranità economica, che significava la moneta unica, l'euro, è stato aggiunto a concessioni in tal senso fatta con il Trattato di Maastricht, il Trattato di Lisbona, il Patto Euro Plus, il Trattato di Stabilità di Bilancio. Questo tradimento, questa trazione, questa traizione, dimissione o trasferimento di sovranità, goduto di un ampio consenso e la complicità tra le elite politiche dello Stato spagnolo e la Catalogna. Quindi la cessione di sovranità verso il centro dell'Europa, verso i poteri centrali tecnocratici, è stata condivisa sia dalle autorità spagnole che dalle autorità catalane, quelle indipendenti. Dal Partito Popolare al Partito Socialista, attraverso le organizzazioni a destra e il centro nazionalista, Convergenza y Unión, Partito Nazionalista Vasco, eccetera, e l'assenza di opposizione di tutto il resto, tranne che nel tempo che Julio Anguita, coordinatore generale di Izquierda Unita, ha avuto una politica di denuncia, di questionamento contrario al Trattato di Maastricht e posteriore. Julio Anguita è stato uno dei difensori più conosciuti della opposizione all'euro per la sortita dell'Unione Europea. Quindi sta dicendo che tutti i partiti spagnoli, nazionalisti, non nazionalisti, baschi, eccetera, accettarono quello che noi chiamiamo in Italia il vincolo esterno, cioè i dettagli dell'euro Germania. Sì. Gli unici che si opposero furono quelli di Izquierda Unita, ma ai tempi in cui c'era Julio Anguita, che ha avuto sempre una posizione critica dell'Unione e dell'euro. Questa autentica cospirazione spiega il silenzio di tutti per il ruolo decisivo dell'Unione Europea nella gestione della crisi e l'imposizione di prescrizioni economiche che la priorità è il rimborso del debito di paesi creditori e riducendo così il deficit pubblico a tutti i costi. In questo contesto le forze di indipendenza potrebbero dare la colpa esclusivamente dei disordini sociali e crisi economica a Madrid come un simbolo dello Stato spagnolo. Uno Stato d'altra parte con poteri limitati per imporre una politica alternativa all'interno dell'Unione Europea. Il cinismo ipocrita delle forze di maggioranza pro-indipendenza in Catalogna, coaligadas in Junts pel Sí,
espressa nella sua difesa di un progetto di Stato catalano sovrano all'interno dell'Unione Europea, quando sono consapevoli che i trattati dell'Unione Europea, l'articolo 49 no questo non sta, l'articolo 49 del Trattato de Lisboa deja muy claro, lascia molto claro che in questa situazione il nuovo Stato deve mandare entrare e la possibilità di avere un'evasione poi entri questo nuovo Stato deve essere presa per unanimità del Consiglio Europeo. È chiaro, no? Lui sta dicendo che i governatori catalani hanno accettato questa perdita di sovranità generale e hanno comunque proposto e avanzato uno Stato sovrano catalano quando sono passati all'accelerazione indipendentista nel quadro e all'interno dell'Unione Europea. E giustamente lui sottolinea che questi li mette in una contraddizione evidente, perché l'articolo 49 del Trattato di Lisbona presuppone che l'eventuale adesione di un nuovo Stato deve essere approvata all'unanimità dai paesi, dai 28 che compongono l'Eurozona. Quindi vuol dire che l'unanimità deve esserci affinché si spacchi lo Stato spagnolo e quindi si accetti la situazione. Ma ancora è peor. Lunedì passato è stato presentato il progetto di legge per la transitorietà della desconexione di Catalogna da Spagna. In questo puedo leer, he tenido la documentación, en este progetto di legge presentato insieme, è stato scritto e accordato insieme per la CUP, che al principio la CUP era critica all'Unione Europea per la sortita dell'euro, con Esquerra Republicana Cataluña y con el PDCAT han presentato este proyecto de ley de transitoriedad donde dice que en la Cataluña independiente todas las obligaciones del Estado español hacia la Unión Europea se mantendrán. Quindi se respettano, se i mantengono. tre partiti fondamentali del Parlamento catalano, il CAT, cioè i liberisti, diciamo, ok? Allora, la sinistra repubblicana, il PD, diciamo, bene? E la CUP, che qui è quasi una rifondazione per capirci, no? Lunedì scorso hanno firmato un protocollo in cui si impegnano a rispettare, nel caso dell'indipendenza, tutte le clausole imposte e chieste. Implicazione economica, por tanto, da politiche, le clausole di politica de fiscale ajuste, economica, che de sono ajuste y austeridad. Y también las nuevas disposiciones que acuerde la Unión Europea en ese sentido. Questa è la soberanía e la independencia. Questo lo defienden partidos que dicen que están luchando por la independencia y la soberanía. Capite? Quindi è un paradosso che gente che vuole l'indipendenza e la sovranità della Spagna accetta clausole che negano la sovranità e l'indipendenza della Catalogna se resta in Unione Europea, come noi sappiamo bene. Ma nel caso di un miracolo, nel caso di un miracolo per rendere questo possibile, il livello di debito pubblico della Generalitat, raggiungendo la cifra di 75.000 millones de euros, a cui va aggiunto la parte corrispondente di tutto lo Stato spagnolo, che è di 1,9 billones de euros. Bueno, el debito ipotecario impedirá a la Cataluña, nel caso di continuare nella Unione Europea, che defiende Juntos pel Sí, agire con un Stato soberano independiente. Es decir, si en la Unión Europea se produjese el milagro de que el Estado español aceptase esta Cataluña independiente en la Unión Europea, la relación de gestión de esa enorme deuda significa que Cataluña tendrá que seguir aplicando políticas de ajuste y austeridad como en la actualidad o peor. Quindi, siccome loro hanno firmato un protocollo che rispettano tutti i dettami dell'Unione Europea, da cui il pagamento del debito, con il debito che la Catalogna si verrebbe a trovare, dal momento che hanno firmato il protocollo che li pagano, sarebbero programmi di austerità terribili. In questo scenario, alcuni settori della sinistra radicale hanno idealizzato il conflitto nazionale, ignorando il quadro condizionamento dell'Unione Europea. E il sogno
è l'occasione per innescare un processo che supera trasformazione rivoluzionaria del capitalismo. Sta dicendo che i settori di estrema sinistra catalana si illudono di poter radicalizzare il conflitto nazionale perché questo, secondo loro, aprirebbe a una prospettiva di fuoriuscita dal capitalismo. E quindi sorpongono completamente sull'aspetto dell'Unione Europea e dei vincoli europei. In questo desiderio che non prendono la considerazione l'egemonia politica del movimento pro-indipendenza ritengono i partiti e organizzazioni che difendono il capitalismo e non mettono in discussione, salvo la CUP, es decir, no consideran dentro de este cálculo que la hegemonía política, la gran hegemonía política del independentismo está en manos de fuerzas políticas que no cuestionen el capitalismo, sino que defienden el capitalismo. Bueno, voy avanzando. Sì. Inoltre una parte importante della società catalana teme giustamente che una società economicamente integrata come la spagnola, come dimostrano le relazioni commerciali tra la Catalogna e lo Stato spagnolo, l'indipendenza avrebbe gravi conseguenze per il benessere generale e in particolare la classe operaia e i settori più vulnerabili. Non sono solo le misure prevedibili di protezione del mercato spagnolo rispetto all'esportazione della Catalogna, in assenza del necessario ridistribuzione fiscale di ricchezza, che riequilibra l'economia. La domanda è semplice. Il resto dello Stato spagnolo non può comprare i prodotti catalani perché non hanno risorse sufficienti e se lo fa sarà il prezzo di un debito grave che non può essere mantenuto indefinitamente nel tempo. Per non parlare degli effetti devastanti che avrebbero sui rispettivi debiti e la loro credibilità nei mercati. Questo è quello che se nos viene sia indipendenza. Data la prevedibile sconfitta dell'indipendenza e la conseguente frustrazione, chi sono l'alternativa? Sì, poi rapido. No, perché abbiamo 50 minuti. Quedan dos páginas. No, era interessante. Sì, Quello è interessante. non sta. Sì, iremo rapido. Vale? Venga, rapido. Prima il shock di terreno che si avvicina, un conflitto eminente di potere a vantaggio la parte che ha una forza superiore. Il controllo dello Stato, istituzione rappresentativa, tribunale costituzionale, le forze di sicurezza, sostenuto da una maggioranza della popolazione in tutto lo Stato spagnolo sulla questione in conflitto. E il sostegno internazionale, in particolare dell'Unione Europea, non rischiare di legittimare un processo che può contaminare e diffondere dagli altri strati che ne fanno parte. In questa prospettiva, l'esito immediato del confronto è favorevole al governo dello Stato spagnolo. Il governo della Generalitat e delle forze di indipendenza in conflitto con una società divisa Vanno in conflitto. dove la maggior parte della posizione contro l'indipendenza, ma dove il partito impregnato dell'indipendenza è supermobilizzato. E questa è la situazione. Nel Parlamento l'opinione indipendenza ha un voto a maggioranza nei gruppi parlamentari, Junts pel Sí e la CUP, per un totale di 72 deputati, scagna, su 135. Ma questa aritmetica parlamentare, che beneficia della legge elettorale non strettamente proporzionale, non corrisponde alla realtà sociale, che sostengono per la maggior parte le opzioni di non indipendenza. Documento 8,1 e 8,2. Le forze indipendentiste catalane nel Parlamento di Barcellona hanno 72 seggi su 135, quindi teoricamente una maggioranza. Però lui sta dicendo, guardate che questi voti sono attribuiti con una legge elettorale abbastanza truffaldina, quella spagnola. Il secondo, 8,1. Sì. Sono una parentesi, perché le zone rurali, che sono quelle più indipendentiste, in Spagna con la legge elettorale spagnola, le zone rurali eleggono molti più deputati delle grandi metropoli che delle zone urbane. Quindi non si devono fidare di questa maggioranza, perché in realtà nella società questa maggioranza non ce l'ha. La somma dei voti di partito non indipendentista è superiore a 150.000 alla somma di partito indipendentista. Cioè, per questa legge non proporzionale facilita la maggioranza di indipendentisti. Chiaro? Causa della legge elettorale, loro hanno più seggi al Parlamento catalano,
ma hanno meno voti. Se non fosse con una legge elettorale premiante le zone rurali. L'apprentista del sorcerer Artur Mas, vetuato por la CUP, organizzazione della sinistra radicale, alla presidenza, in cambio di garantire la stabilità del governo della Generalitat mentre si tiene il percorso verso l'indipendenza, contempla con la direzione di PDeCAT come la sua base elettorale si sta rompendo, scuotendo pieno di perdite, retirandosi in irrilevanza, mentre Esquerra Republicana Catalunya capitalizza el confronto y prepara el sorpaso que se refleja en los últimos sondajes. Es decir, la consecuencia política para el partido histórico de la derecha catalana, Convergencia y Unión, ahora PDeCAT, es pasar de una gran mayoría a ser prácticamente insignificante. Y el beneficiario político ahora mismo es Esquerra Republicana de Cataluña. No la CUP. La CUP en los últimos encuestos también retrocede en votos. El gran capitalizador del independentismo políticamente de ese movimento es Esquerra Republicana de Catalunya. Allora, in tutto questo trambusto, diciamo così, all'interno del fronte del blocco nazionalista, in realtà la destra liberista, va bene, di Artur Mas, sta perdendo molti consensi a vantaggio di Esquerra Repubblicana, cioè del PD, diciamo così, ok? E anche la CUP, cioè il lato di sinistra radicale che sta nel fondo di libertà, sta perdendo consenso. Cioè tutta questa roba sta dando più, diciamo così, consenso politico al partito della sinistra sistemica, diciamo così, no? D'altra parte, il Partito Popolare cerca di capitalizzare la possibile reazione della società spagnola contro l'indipendenza, presentandosi come il bastione della difesa dell'unità di Spagna, quando infatti l'immobilità del Partito Popolare di Mariano Rajoy è lo stimolo principale dell'indipendenza. Cioè, lui sta dicendo una cosa importante, no? Questa posizione del Partito Popolare è molto dura, l'immobilismo, no? Cioè, verso il problema catalano non fa che favorire le spinte indipendentiste, perché trovano a Madrid un muro. Tuttavia, i rischi evidenti che circondano il risultato di questo conflitto non augurano una vittoria piena e duratura per la destra spagnola e la forza centralista. L'erosione del Partito Popolare continuerà come conseguenza di episodi di corruzione e di una ripresa economica che non beneficiano una maggioranza sociale che continua a soffrire di elevata disoccupazione, la precarietà e la povertà, enorme risultato della sistematica svalutazione del salario applicata. Quindi anche ove, diciamo così, non ci fosse la secessione, perché la spuntano, diciamo così, lo spagnolismo, no? Non è che questo significa che le forze centraliste sono più forti, perché stanno in una profonda crisi anche loro, soprattutto il Partito Popolare, devastato da una corruzione e da una crisi di consenso molto forte nel paese. La prevedibile crisi politica che farà il conflitto con la Catalogna può girare il più presto possibile contro il Partito Popolare e promuovere un processo che culmina con un movimento di censura di successo che costringe la richiesta di nuove elezioni generali. Questa volta deputati di PDeCAT nel congresso dovrebbero rettificare e votare a favore, perché hanno votato a favore nella ultima proposta, mozione di censura presentata por Podemos. Sì, aspetta, importante. Allora, lui sostiene che quale che sia l'esito, l'instabilità politica in Spagna si accresce e non sono escluse elezioni politiche anticipate nuovamente, perché l'impatto che c'ha questa vicenda è molto grande. Dice, speriamo, ironicamente dice, che la destra catalana, liberista, questa volta non fa come l'ultima volta, che dovevano esserci elezioni anticipate e hanno votato contro, di fatto aiutando Rajoy e il Partito Popolare a Madrid. E aprire l'opportunità di un cambiamento di governo per spostare il partito populista all'opposizione. Popolare. Ma vittimismo che il risultato del divieto il 1 ottobre produrrà una parte della società catalana continuerà ad alimentare parte dei cittadini della Catalogna per proseguire la marcia verso l'indipendenza in un futuro indefinito. El que piense que esta derrota, esta posible derrota del 1 de octubre
disuadirá por los tiempos a la ciudadanía catalana independentista de no intentarlo de nuevo, se equivoca. Chiaro? Di fronte a questo... Cioè, qui si sta andando a uno scontro frontale, perché il Partito Popolare che sta al governo a Madrid non riconosce per niente questo referendum, ma non solo non lo riconosce, non apre un negoziato per una Spagna federale, per un confronto, per un negoziale per risolvere il problema. Quindi, quale che sia la cosa, è destinata a incancrenirsi. Intanto il Partito Popolare, il governo spagnolo dicono per noi questo referendum non c'è, non esiste, gli altri dicono no, per noi è deliberativo. Voi capite che sono due convogli che vanno in conflitto frontale. Di fronte a questa situazione, la sinistra rivoluzionaria, socialista, soberana e internazionalista, difendiamo una strategia realistica e onesta. Onesto perché è consapevole del tradimento, della rinuncia e della perdita della sovranità sia in Spagna che in Catalogna, nell'ambito dell'attuale Unione Europea. Realistico perché capisce che per risolvere in modo soddisfacente il conflitto democratico tra la Catalogna e la Spagna è necessario costruire una forza politica sociale rispetto a quelle posseduto la destra e il centralismo in Spagna. Il buon senso non chiamate ad impegnarsi in un referendum che non garantisce le condizioni minime per il dibattito democratico di tutte le alternative, come evidenziato da una lunga esclusione sistematica del parere del federalismo di adesione libera nei media che controlla o influenza il governo della Generalitat. Quindi, scusa, la soluzione non può essere attraverso questo referendum, perché lui segnala che attraverso questo referendum sia i nazionalisti catalani in Catalogna che controllano il sistema mediatico, sia i centralisti spagnoli hanno voluto questo scontro frontale non dando la voce ai federalisti, a chi ritiene che ci sia la possibilità di una Spagna democratica, federale, spazio per tutti i popoli. Sono completamente censurati nei media. E dove partecipare con il voto no sarebbe stato utilizzato dal Movimento per l'Indipendenza di legittimare il referendum, rendendo il gioco un vero e proprio obiettivo politico dell'Esquerra Republicana y del PDeCAT que appaiono sotto. Es decir, sería hacer el juego a dos fuerzas políticas que tampoco está claro y suponemos que el juego real puede parecer a continuación de qué es lo que pretenden en este proceso. Si es forzar una negociación, si es, una vez fracasado el referéndum, ir a unas nuevas elecciones y en esas elecciones sacar más pecho el que ha mantenido una posición más dura y consecuente sobre el tema del referéndum y la independencia. Quindi quello che sta dicendo è che per la dinamica che si sta innescando, no? Sono come i federalisti, che sono tanti, sono come un vaso di roccia tra due cose d'acciaio, che quelli hanno il potere, e quindi in questo referendum bianco o nero, sì o no, i federalisti sono effettivamente in difficoltà. Perché tu non puoi votare sì, ma non puoi nemmeno votare no, perché sennò sei appiattito sulle posizioni dei centralisti spagnoli del Partito Popolare. In alternativa a questo scenario di ipocrisia, la frode politica, la frustrazione e l'impotenza di creare un'alleanza di popolo nello Stato spagnolo che serve a ripristinare la sovranità economica e politica per realizzare la democrazia e sviluppare superando le crisi politiche, e recuperare i diritti sociali e lavorativi eliminati abrogando leggi ingiuste. Ciò richiede la rottura con l'Unione Europea e l'euro. Questo processo prevede infine aprire un processo costituente, rompendo con il regime della monarchia, e sviluppare una Costituzione federale di libera adesione, che riconosce il diritto all'autodeterminazione di Catalogna e di altri popoli. In questo modo verranno create le condizioni di fraternità e dialogo che faciliteranno l'adattamento della versione delle varie nazioni presenti in Spagna in un progetto comune liberamente condiviso. State attenti, per questo è un passaggio, diciamo così, per me molto importante, no? Che corrisponde perfettamente, lo scopro adesso, a quello che abbiamo scritto un po' in questo patto con Sicilia Libera e Sovrana. Qual è la posizione loro? No? Loro propongono un processo costituente in tutta la Spagna, per un'assemblea costituente, in tutta, certo, per cambiare la Costituzione, perché sono ancora una monarchia e lì sono tutti repubblicani. Quindi non è solo per togliere il re, ma per una serie di cose.
per ricostruire un assetto della Spagna che è un paese multinazionale, chiaro? Non ci sono solo i catalani, ci sono i galiziani, i baschi e altri problemini. Occorre un processo costituente per definire una Spagna federale e democratica. E nella Costituzione, e questo corrisponde al nostro patto, è previsto l'eventuale diritto all'autodeterminazione. Perché se uno di questi popoli ritiene che non è un assetto davvero democratico e federale, che tutti i popoli non hanno uguali diritti, il diritto, come ultima istanza, all'autodeterminazione lo deve avere. L'importante è non aderire alla federazione, Certo. mantenere la indipendenza. Quindi se apriamo un processo costituente in Spagna, vuol dire che ricostruiamo l'assetto federale, i popoli devono aderire alla nuova Spagna. Liberamente. E se non aderiere, Democraticamente. allora è indipendente. Chiaro? Quindi se qualche popolo comunque gli dai l'assetto federale e tutto, guarda, non c'è più il re, non c'è più il Partito Popolare, è una nuova Spagna, tu puoi anche decidere di non aderire alla nuova Spagna federale. Pero con reglas pactadas, consensuadas por Certo. todos los pueblos. Certo, con un processo costituente che coinvolge democraticamente tutti i popoli della Spagna, non imponendo a qualcuno di questi popoli. Noi sappiamo sicuro che in questa condizione il popolo catalano in questa condizione voterà a favore di queste federazioni. Allo stesso tempo dobbiamo progredire nella costruzione di un progetto di collaborazione con altri paesi dell'Unione Europea, in particolare il Sud, sulla base della uguaglianza, della giustizia e della solidarietà. Entonces, ahora viene una frase que no se está bien traducida, que digo es, pero en el conflicto que se va a producir entre los gobiernos de Cataluña y España, que arrastran a importantes sectores de la población, hay un amplio terreno para lo desconocido e imprevisible. Certo, in questo contesto di scontro tra i governi della Spagna e della Catalogna, che coinvolge e trascina molti settori della popolazione, i due campi, c'è tra questi due campi un terreno che lui chiama sconosciuto e imprevedibile, ampio, sconosciuto e imprevedibile, e non ci sono solo questi due campi. Espiral de represión, violencia, si el movimiento independentista está movilizado, actúa en un sentido de ocupación de edificios, si eso conduce a procesos violentos, todo eso Lui sta dicendo che poi c'è anche l'ignoto, nel senso, ammettiamo che questo referendum, ma non serve manco la maggioranza assoluta, manco quella qualificata, decide per l'indipendenza. Cosa fanno gli indipendentisti catalani, cioè le autorità catalane, lo Mossos de Squadra, quelli che appunto le guardie, che occuperanno gli edifici che riguardano lo Stato spagnolo, non hanno le prefetture ma quasi. Quindi se cedono davvero, si passa uno scontro, chiudono le frontiere, quindi oltre a uno spazio ampio, sconosciuto, c'è anche l'incognita che può avere questo impatto. In questo caso noi scegliamo apertamente contro qualche violenza dello Stato in Catalogna e difenderemo una soluzione dialogata e pacata. In questo caso, loro, gli amici catalani della coalizione di Diosdado, se c'è uno scontro militare aperto tra la Catalogna e la Spagna, loro saranno contro l'attacco della Spagna, per sostenere, comunque per il dialogo, ma per sostenere comunque la Catalogna. Bueno, gracias por Ringraziamo, allora c'è Gabriele, aspetta un attimo, perdonami. Io lo so che se partono le domande facciamo un'altra mezz'ora, però io sono obbligato a riconsiderare alcune cose. Un attimo. Sono le 17:10, abbiamo sforato solo 10 minuti, però non ci sta. Dunque, Gabriele, sei pronto? Dobbiamo fare questo coup di teatro o no? No. Vieni qui sopra a fare il dittatore? Sì. Ah sì? Lo farò da giù per dire. Ah, ok. Allora, io guardate, faccio una proposta, no? Perché dovremmo riuscire a far tutto se mangiamo come solito in Italia. 3 o 4 domande secche e semplici. 3 o 4 domande secche e semplici, ma molto chiare e molto... Sì, ce la faccio. Spinelli mi ha chiamato in causa come siciliano. Sì, quindi certo. ti devo rispondere. Pochi buoni, superstiti, eroi
dell'indipendentismo siciliano, siamo ancora qua, di prima ora. Noi abbiamo avuto i morti per l'indipendenza, non è diciamo una strada oggi percorribile. Troppi trattati europei ti bloccano nella tua Catalogna, regione ricca. I morti ci hanno dato nel separatismo, nella secessione, l'autonomia speciale. Quella è la strada del dialogo, solo quella è una strada del dialogo. Troppi poteri sovranazionali distruggerebbero la Catalogna, bloccherebbero la Scozia, bloccherebbero l'Irlanda, bloccherebbero la Palestina, bloccherebbero la Padania. Quindi il dialogo costruttivo con una legge speciale, con norme transitorie, porterebbero ad una rivendicazione dell'autonomia forte economica. Il benessere dei cittadini non si fa con la guerra, ma si fa con l'economia. Ok, altri, tomo, vado subito dalla pregunta. Roberto. Due cose molto veloci. Secondo me l'unico elemento che unisce questa vostra diciamo, difficoltà reale che vivete alla nostra, io sono siciliano, è legato al fatto che l'Italia del nord vende la maggior parte dei suoi prodotti in Sicilia e nel sud, tant'è che una statistica dice che la vendita dei prodotti italiani del nord verso il sud è 3 volte tanto la vendita dei prodotti italiani del nord nei confronti di tutta Europa. Per il resto mi pare che siano 2 storie, questo ci sono i dati, per il resto mi pare che siano 2 storie completamente diverse, perché io ritengo che in Sicilia l'indipendentismo, come diceva prima il mio caro amico e collega siciliano, è una realtà assolutamente di percentuali bassissime, direi anche di più, che anche l'autonomia legata all'implementazione o all'applicazione del nostro statuto siciliano non è molto sentita dal popolo ed è sicuramente in minoranza. Probabilmente aumenterebbe la sua percentuale se l'autonomia venisse portata avanti da partiti non tradizionali, da movimenti non tradizionali, ma non da partiti. Concludo dicendo solo che in Sicilia l'unico vero pilastro attraverso il quale si può pensare di attrarre l'attenzione del popolo siciliano è aumentare, riuscire a creare le condizioni perché ci sia più lavoro, perché siamo in una situazione di disastro. Ok, quindi un attimo, calma, devo dire come Presidente, ricordarvi a tutti che questa sera dopo cena c'è la tavola rotonda sulla Sicilia, quindi non è che l'abbiamo dimenticato, per cui questa discussione continuerà lì, quindi facciamo domande più tecniche, più specifiche. Questa ipotesi del federalismo e del costituzionalismo democratico è molto plausibile per me, ma si deve costruire una coalizione, una forza in società per difendere questa posizione. E dove siete in questa cosa? Avete questa voce in società? Vado a traducire, non si preoccupi. No, L'ultima questione
compagni di Austria. Questa posizione partidaria di una soluzione federale di libre adesione non è solamente una posizione che io difendo, è una posizione che difende attualmente Unidos Podemos. Unidos Podemos è una posizione federalista democratica, a differenza del Partito Socialista che non riconosce la necessità dell'autodeterminazione, non riconosce la necessità di un processo costituente, non si questiona la monarquía. Unidos Podemos sí que tiene un elevado compromiso de cuestionamiento de la monarquía, defiende la república, defiende la necesidad de un proceso constituyente, defiende un modelo federal democrático de libre adhesión. Pensar que esta posición en el Estado español era defendida por Izquierda Unida, cuando no había Podemos. Izquierda Unida tenía un voto de 1 millón de votos. Unidos Podemos hoy tiene más de 5 millones de votos. Es decir, la posición federalista democrática en España ha avanzado de una manera tremenda. El gran argumento que ha utilizado la derecha nacionalista en Cataluña de que España era reaccionaria, no era reformable, este argumento se les ha hundido. Y por eso yo creo que explica también el porqué la evolución a la baja de la posición independentista en Cataluña. Porque la esperanza de una alternativa transformadora, democrática, federalista en España ha aumentado de una manera creíble. Sobre la otra cuestión, yo estoy de acuerdo con vuestras reflexiones. Vamos a ver, en Andalucía, en Extremadura, las comunidades que son más pobres no son independentistas. Hay independentistas, en Andalucía hay un movimiento nacionalista independentista, pero súper minoritario. Porque ¿cuál sería la consecuencia de la independencia hacia Andalucía? Un mayor empobrecimiento de los andaluces. Lo que estamos defendiendo nosotros es lo que hemos defendido siempre el Frente Transformadora y de la Izquierda, que es la solidaridad a través de las políticas fiscales. No solo la solidaridad en la proximidad fiscal, sino también en la división fiscal en el conjunto del Estado entre las regiones más ricas y las más pobres. Por eso en su día nosotros criticamos severísimamente, y lo seguimos manteniendo, a la Lombardía del Norte, que es un intento de independencia de los más ricos. El problema no es que robe Roma, o roben los pobres del sur de Italia. Ese no es el problema. Avete capito? No, basta Fabio, mi dispiace, veramente, no, se no sentiamo un disastro. Allora, rispondendo alla cosa di Vini, c'è quanto è ampia la egemonia del blocco federalista democratico? È ampia, perché Unidos Podemos è su queste posizioni. Prima la posizione ce l'aveva federalista democratica solo Izquierda Unida che pigliava 1 milione di voti. Adesso Unidos Podemos insieme hanno 5 milioni. E se, ha detto questa cosa, se l'indice di gradimento dell'opzione indipendentista sta calando in Catalogna, è perché c'è questa percezione che con l'ingresso in scena di Podemos il quadro politico istituzionale, il senso comune sta cambiando. Quindi se prima si poteva dire che questa Spagna non è riformabile, oggi con questa avanzata di Podemos e dei settori democratici della gioventù c'è la sensazione che invece sia riformabile, che le cose possono essere cambiate. Poi per il resto si è dichiarato d'accordo con le riflessioni che facevano i due amici siciliani, insomma, no? È chiaro, faceva l'esempio, guardate che anche in Andalusia esiste un movimento, che è la zona povera come la Sicilia rispetto all'Italia, esiste un movimento nazionalista, ma estremamente minoritario. E tutti capiscono che un'Andalusia che si sgancia dalla Spagna sarebbe ancora più debole politicamente, economicamente, quindi che soluzione può essere? Infatti il nazionalismo è molto forte nelle zone più ricche come la Lega Nord qui, no? Lo más realista, en resumen, lo más realista no es irse de España, es cambiar España. Certo, la cosa più realista, questo è anche interessante, realistica, non è andarsene dalla Spagna, ma cambiare la Spagna. Ok, ringraziamo Gaetano.